È solo questione di pochi giorni prima che Cesare diventi ufficialmente un diamo. Eccolo. Il popolo vi adora, Cesare. Siete un dio. Il senato non sarà altrettanto felice. Sono un circolo di vecchi gallinacci. E io sono un lupo. Andate. E muovetevi solo al segno. È così Cesare il sovrano dell'ordine adesso. Cesare è il padre della conoscenza. Tu e Cesare morirete. Vi state intromettendo negli affari dell'ordine. È l'ordine più grande di Roma. Tornate in Egitto insieme a tutti gli altri schifosi schiavi. È chiaro che ucciderti sarà l'unica scelta possibile. Comando interi eserciti. Ho grandi poteri. Il tuo ordine sta per essere cancellato. Piegati a Cesare. Piegati a Roma. Oggi deriveremo la storica. Cesare ti seguirà nell'altra vita. Tuo figlio se l'è fatto addosso mettendo il pugnale. Darò il tuo cuore in fatto agli avvoltori. Tu non conosci onore! Mi hai tolto tutto ciò che avevo! Io sono un gabiniano. Non faresti meglio a scappare via. Dovevi cogliere l'occasione e fuggire. Questa volta Flavio non potrà salvarti, Settinio. Gli inganni di Roma non ti aiuteranno. Cosa di Davide? Questa aveva una scena. Questa aveva un pavimento. Questa aveva un'astrante. Questa aveva un paolo. Questa aveva un pavimento. Questa aveva un po' di Valle. Questa aveva un portale. Grazie a tutti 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 Divino e puttane insieme ai miei fratelli L'unica cosa che ti aspetta è l'oscurità Per il tuo nome Il tuo ordine E i cadaveri dei tuoi amati Gavignan Abobidi vuori il tuo fetido cuore Cesare deve essere alla curia Con il resto del senato Grazie a tutti